Di lingua corsa per parlare dell'ultima creazione di Udeadrino, San Piero Corso. Buonasera a tutti e due. Buonasera. Guido e Giacomo. Non è mica la prima volta che voi lavorate insieme tutti e due. A Broa? Mi pare. Scusa. Scusa? Oggi è dato il pistrello. Lasciamo qua, abbiamo partecipato negli anni 80. Ah, sì, prima è stato il strabazzi con Azzicone. E qual è che ha avuto l'idea di questa creazione in giro a San Piero Corso? Sei tu, Guido? Sì, l'idea sono io. E hai chiamato a... Ho chiamato a... Perché ogni anno mi ha chiamato la sera, ha detto io non ce la faccio. Ha detto io, ma io non mica che questa la fa, poi finalmente... Ho capito, aveva un telefono, aveva la voce appena piangiuto. E così che è nata l'idea. Allora, in giro a questo personaggio, conosciuto, ma mica tanto di agorsi a San Piero Corso. Non la so, io conosci appena, ma mica tanto, è vero. Ma hai giocato a teatro, mai? A teatro no, ma c'è stata un'opera, un'opera fatta da Tommasi. Che d'altronde Giacomo Fusina ha fatto una traduzione in corso. E si parla di Giacomo Fusina in questa creazione? Giusto appunto perché ha scritto la traduzione, c'è mica Ugia da pezzo. No, o là ce ne sarà una. Una. No, c'è una cerca di verità, c'è una cerca di verità perché infatti ciò che ci vuole dire è che San Piero Corso è un puntaccio tremendo. Ma allora, come si basa la scrittura a quattro mani? Come si basa? Perché non è mica facile di lavorare insieme e in questa creazione, come in delle altre creazioni, c'è un'alea perché c'è Magani in comune, c'è Bastia in comune, ma a vostra scrittura di noi si basa? Si basa e io guardo più il teatro, la fare di teatrale, eccetera, eccetera, e scrivo anche, ma so più costì e Giacomo è più... O tipo a dire, a fa. Perché infatti è un pianto mai, scrivo un testo subito che non mi dice, mi metto a pensare, mi sveglio a notte, mi faccio una retta se sono in pittura per scrivere e dunque campo il progetto durante un certo tempo e se non mi dice mica o a pianta forse diventa una pezza che potrebbe durare 6 mesi. Dunque una volta che ho lavorato secondo le sue direzioni, le sue direttive o semplicemente le sue indicazioni li mando a fare e dunque uno mi rimanda pigliare precauzione perché a sa fa dice qui sai un po' di troppo lungo lei così passa troppo lungo e dunque troppo lungo. No, ma è benissimo senza ridere è benissimo perché spesso il teatro dispiace o non piace mica o annoia appena perché qui non c'è mica un ritmo si presenta soprattutto come un testo drammatico, da legge soprattutto. E questo è appena un problema. Il lavoro con Guido assicura, diciamo, sul partenariato di rimettere in ballo, diciamo, le esigenze drammatiche di scena, di gioco. E questa ragione a me mi piace tanto più che non è mica una squasatura completa dell'invenzione di un testo drammatico. C'è tutto, ma è rappresentato in una forma assai moderna, in dove si ritrova, potremmo dire, un teatro di Brecht, di Mettimo, per una metà che è. C'è la sua presenza e poi questa libertà che avete tutti e due di lavorare insieme così con il rispetto dell'altro.
Oui. E più siamo tutti e due dello stesso luogo di Ostia, in giro c'è molto così, dunque c'è una frontiera. C'è una piccola frontiera. Tu e poi... A Fontananova. Ah oui. Ma era mio zio che stava a Fontananova. Dunque abbiamo fatto... Potevo passare la frontiera facilmente. Allora, quello che mi conta la storia giusto appunto di questa creazione, San Piero Gorso. Beh, San Piero Gorso era i 30 anni di teatrino, ha aiutato di fare un personaggio Gorso. Paoli l'abbiamo già fatto, va fatto. E mi è giunto questo personaggio qui, dunque ha detto appena così e ha detto non lo posso mica fare troppo serio, cioè da fare una commedia per ridere, mettendo dentro certi fatti storici, come Bayard accampato, ed era in Garigliano, ma non c'era mica San Piero Gorso. E io l'ho messo lo stesso a 6 anni, ecco voilà. E come è nato così, non c'è una scommessa, come Gesù Cristo. E poi c'è tutto un lavoro in questa creazione di specchio, in due specchio. Oui. Ben, là dit in francese une sorte de, on peut dire, prendre une certaine distance. Il y a une distance. Une mise en abîme. Prima ha parlato di Brecht, Brecht è questa, c'est la distanciation, c'est prendre la distance avec le personnage e farlo passare così. In più c'è abbastanza filmata, dunque c'è un altro specchio qua su, e voilà. Veramente una creazione assai interessante. 8 personaggi, mi pare, in questa creazione. E un cameraman, di noi. Voilà, noi commedianti. E quindi è interessante. Dunque, teatro, film, di noi, per parlare finalmente di tutto il lavoro che è stato fatto da Audrey Adrino durante 30 anni. Durante 30 anni e ancora di più perché prima si chiamava Amico di Adrino, ma eravamo già dans la compagnia di l'Olmo. Era in 89, Carudio Camping, mi pare. Oui. Per un principio, vi ricordate? Abbiamo fatto, sì, un fatto di Adrino, che era un caffè teatro. E per voi, Diago, come si è passata a scoperta di un teatro e di questa creazione? Per me la scoperta di un teatro, se io la fai lungo, ma dopo essere corto. Era insegnante in Nizza, e maestro ausiliario di francese e ladino, e sono stato ospitato e l'ispettore regionale, quando lo manteso, ha detto di benissimo, che mi ha lasciato proprio, ha detto ma sapete, la vostra voce non è mica quella che ci vorrei alzare la penna e poi dopo ci vorrei passare appena il vostro scagno, andare appena verso i vostri scolari. E poi ha concluso così, ha detto sapete ciò che è da fare? Scrivetemi a un corso di teatro. E mi ha insegnato una persona, mi sono iscritto a suo corso. Ed è così che è principiato. E dunque dopo sono giunto, ho sempre fatto il teatro con i miei scolari, ho giocato anch'io, e poi dopo quando ho capito che avevo bisogno di fare i progressi, ho giocato piatto, ho giocato con Patrizia Cattagega, con Patrizia i vostri scolari, giusto appunto? Con Rio Almeida e tutti quanti, e poi tanto ho capito che ci voleva fare la finita e che ci voleva, e ho mandato a Guido, ho detto guarda, se tu mi puoi lasciare una piccola piacetta, glielo pia di quello. Voilà. E l'ha pigliato. Tutti e due insegnanti, e giusto appunto c'è un lavoro che è stato fatto con i scolari. Questa bellezza è stata presentata ai zideli e si è passata bene a fare. Assai va, oui. Sono giunti qui quelli di Gervioni e si sono accampati. È passato un bel momento. Un bel momento, oui. Un affare, se posso dire, un affarugolo. Che Udema è bellissimo da ritroviare perché è assai moderno. Può parere appena contraddittorio ciò che dico, ma no, ciò che è moderno è la rivalutazione dell'eroe. Questa è una storia
è diventato un affare... tutti gli eroi sono rivisitati, se non si può dire. E allora qui cascherà perché San Piero non è mica usato come crede, d'abitudine. No. Il realizzatore di Pi pensa che è il più corso di corsi. Ma è ciò che è scritto a Libertutto, il più corso dei corsi, San Piero. Ma era quantunque un assassino. Di quelli, Di quelli, perché ha battagliato in tutta l'Europa. Ha sterpato i paesi. Ma c'è un sangue da Bezza. Ah, c'è un sangue. C'è mica di tutto, ma bon. Un sangue qui. Ma da Bezza è falso. Ma la prossima volta uno due le madonna. Ma basta una bella stonda, non ti via la quarta viu e con San Piero e vi ringrazio assai tutti e due. Voilà, grazie a voi. C'est nous.